Compagni, compagni, compagni Compagni, unitemi a noi L'unica salvezza, marciare Il teatro della tosse ci salverà Marciare, marciare, non marciare Marciare, dittatura funeraria Dittatura funeraria Lutto, lutto di lunga durata Lutto di popolo armato Lutto continuo sarà E il zombie unido amasserà vencido Non bisogne, futura umanità Compagni, il teatro della tosse ci salverà Unitevi, è l'unica salvezza Compagni, marciare Gli aspetti Gli aspetti Gli aspetti Gli aspetti E è l'unica salvezza Vara Gli aspetti Le aspetti bravi si, vi potete anche fare grazie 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 grazie